siamo in grado, sottosegretario, di far bella figura al Paese, abbiamo tutto il territorio motivato e non avere le Olimpiadi per noi sarebbe un lutto nazionale, quindi non ce lo possiamo permettere, quindi confidiamo sull'opera del sottosegretario, riconosciuto come grande mediatore, in questo caso lo deve fare fino in fondo. Olimpiadi invernali 2026, Zaia ci crede e Aspresiano, dal palco della cerimonia di posa della prima pietra del nuovo velodromo, di fronte al presidente del CONI Giovanni Malagò, affida al sottosegretario Giancarlo Giorgetti il compito di far arrivare in porto la candidatura di Cortina e del tridente che compone insieme a Milano e Torino, contando anche sul fatto che le candidature si riducono di settimana in settimana, in forse a causa del terremoto anche quella di Sapporo in Giappone. Noi siamo per il tridente, siamo per questo progetto con Cortina, Torino e Milano e siamo per sostenere il dossier. Il dossier prevede lo sci alpino, il bob, lo skeleton e lo slittino, tutti a Cortina. Giorgetti è grande mediatore in questa partita, confidiamo su di lui è una persona in gamba e saprà portare fuori questa candidatura che peraltro ha tutte le carte in regola per portare a casa poi l'investitura per l'Italia, visto e considerato che si sta affievolendo il gruppo dei nostri competitors perché sembra che anche il Giappone si stia ritirando. Malagò si sfila dalla polemica sul nome nata in queste ore con la fuga in avanti di Milano. Problema a breve risolto, dice comunque il 19 a Losanna, quando andrà ratificata la proposta di candidatura non sarà necessario presentarlo. Rassicurazioni arrivano dal sottosegretario Giorgetti che lunedì incontrerà i 3 sindaci delle città italiane coinvolte che dovranno ribadire o ritirare la propria disponibilità. Secondo me ci sono molte più certezze che dubbi, speriamo che questi dubbi si eliminino nelle prossime ore, che poi insomma sono argomenti trattati con molta serenità e direi anche propositività durante l'incontro fatto a Palazzo Chigi all'inizio della settimana. È possibile una doppia assegnazione? Non mi sento di escluderlo per niente.